Mia carissima ragazza, in questo momento mi sono proposto solo di copiare alcuni versi. Non posso procedere ad aggiungere altro contenuto. Devo scriverti una riga o due e vedere se questo aiuterà ad allontanarti dalla mia mente per un tempo così breve. È incredibile. Non riesco a pensare ad altro. È passato il tempo in cui ho avuto il potere di consigliarti e di metterti in guardia contro il mattino poco promettente della mia vita. Il mio amore mi ha reso ecoista. Non posso esistere senza di te. Sono dimentico di ogni cosa, ma rivedendoti, la mia vita sembra fermarsi lì. Non vedo più. Mi hai assorbito. In questo momento ho la sensazione come se mi stessi dissolvendo. Sarei squisitamente infelice, senza la speranza di vederti presto. Dovrei avere paura di separarmi lontano da te. Mia dolce Fanny, il tuo cuore non cambierà mai? Il mio amore lo farà? Non ho limiti ora al mio amore. Il tuo biglietto è arrivato, è proprio qui. Non posso più essere felice, lontano da te. Il mio amore è più ricco di una nave che commercia perle. Non minacciarmi, nemmeno per scherzo. Sono stato stupito che gli uomini potessero morire martiri per la religione. Ho rabbrividito. Non rabbrividisco più. Potrei essere reso martire per la mia religione. L'amore è la mia religione. Potrei morire per questo. Potrei morire per te. Il mio credo è amore. E tu ne sei l'unico principio. Mi hai rapito con un potere a cui non posso resistere. Eppure ho potuto resistere finché non ho visto te. E anche se da quando ho visto te mi sono sforzato spesso di ragionare contro le ragioni del mio amore. Non posso più farlo. Il dolore sarebbe troppo grande. Il mio amore è egoista. Non posso respirare senza di te. Tuo per sempre. John Keats